L'influenza di Inguarrand è evidente sia nella struttura dell'insieme sia per l'adozione di alcuni elementi iconografici tipici della sua pittura. La veste bordata del padre e del figlio, qui rappresentati nella maniera tradizionale come persone distinte e diverse. Il globo azzurro che il padre sorregge con la mano sinistra. Identico oggetto si trova in una miniatura di Inguarrand nel Missel des Martyrs. I tratti del volto del santo. Nonostante questi significativi dettagli, sembra preferibile escludere l'attribuzione del retable de Carpentras alla mano di Enguerrand, poiché in esso non si riconosce lo stile superiore del maestro. La sobrietà formale diviene fissità. La stilizzazione dei volumi diventa semplificazione, l'asciutta eleganza scivola nella sciatteria. Il bisogno spicciolo di comunicare un messaggio edificante, l'esorcizzata, prevale sulla mistica spiritualità che è propria della pittura enguerrandiana. Così nell'imponente retable de Bourbon, Louvre, di un autore provenzale ancora anonimo, sono rappresentati una santa agricola e un donatore che sembrano direttamente ispirati alla pietà di Quarton. Ma l'influenza di Enguerrand è specialmente evidente nei dipinti dei due notevoli pittori provenzali, Joseph Lieferings e Nicolas Dupré. Entrambi giunsero in Provenza provenendo da paesi del nord, il primo dall'Hainaut e il secondo da Parigi. Il bellissimo Calvaire di Lieferings, che oggi si ammira al Louvre, è debitore nei confronti della pittura di Enguerrand di diversi motivi, che vanno dal modo di drapeggiare le vesti al gesto benedicente del Cristo sulla croce, dai demoni volanti alla luce invasiva. Anche il Calvaire di Dupré, Art Institute di Detroit, e soprattutto la sua presentazione della Vergine al Tempio, ora al Louvre, sono debitori delle miniature dei dipinti di Enguerrand. Nel retable du Parlement de Toulouse, Museo degli Augustins di Tolosa, di un anonimo pittore della lingua d'oca, gli sbalzi ritmici dei drappi e le mani del San Giovanni. Il gesto benedicente del Cristo crocifisso derivano indiscutibilmente dall'universo pittorico di Enguerrand. La stessa considerazione può essere ripetuta nei riguardi di Paul Greenbault, il pittore di fiducia di Jean Denois. Il Bâtard d'Orléans, il fedele e valoroso compagno d'armi di Jeanne d'Arc, di Giovanna d'Arco, nel suo Jugement dernier, affresco del castello di Châteauneuf. Greenbault riprende in maniera addirittura pedissequa alcuni temi di Enguerrand. Ad esempio, la rappresentazione dell'angelo che salva il re risuscitato sembra quasi ricalcata dal coronament della Virge, laddove l'angelo salva un papa dalle pene del purgatorio. Denois soggiorna diversi mesi ad Arles, intorno alla metà degli anni 60, ed è quindi logico supporre che il suo pittore avesse preso contatti con l'ambiente culturale provenzale avignonese in particolare. Al Museo delle Belle Arti di Lille si trova un dipinto di un anonimo pittore del nord, Repas Simon, nel quale il volto della Maddalena inginocchiata ai piedi di Cristo è l'impressionante ritratto di quello della Maddalena nella pietà di Enguerrand. Lo stesso si può dire per il volto di Cristo. La somiglianza tra il figlio del coronamento e il Cristo del Repas è notevole, persino nel dettaglio delle ciocche sparse sull'ampia fronte.
Avignone era stata per quasi 100 anni la città dei papi, il cuore della cristianità. I papi furono sempre grandi mecenati delle arti e amavano circondarsi non solo di teologi e di pensatori, ma anche di poeti e di pittori. È naturale perciò che ad Avignone giungessero artisti da ogni dove, anche quando ormai da tempo il papato era tornato al Sole di Roma. Non solo per ammirare i capolavori di Simone Martini o di Matteo Giovannetti nel palazzo papale o per inebriarsi nei ricordi del Petrarca, ma soprattutto per partecipare alla vivace atmosfera culturale che la città aveva saputo conservare anche grazie agli stimoli e alla sollecitudine dell'illuminato signore di Provenza, re di Sicilia, di Gerusalemme, duca d'Anjou e di Bar, il buon roi René. Juan de Borgogna, che ebbe il merito di introdurre in Spagna l'arte del Rinascimento, lavorò a Toledo al seguito di Pedro Berruguet e fu influenzato dalla pittura italiana e da quella provenzale da lui de viso conosciute. In una sua pietà dalla parrocchia di Illescas e soprattutto in un'altra pietà affrescata nella cattedrale di Toledo si nota una iconografia che non può non essere frutto di uno studio accurato, se non addirittura pedissequo, della grande pietà di Quarton. Se poi si considera la circostanza che a quel tempo Avignone era direttamente legata a Marsiglia e al circuito mediterraneo, Nizza, Genova, Napoli, Sicilia, Valenza, Catalogna, appare agevole comprendere per quali canali si sia diffusa l'arte di Enguerrand anche in Italia. In un affresco datato 1451 della chiesa di Santa Maria di Castello a Genova, del pittore nordico Josan Mann, sono evidenti le influenze della pittura provenzale. Nella tavola di San Pietro dell'anonimo pittore detto il maestro della croce di piazza Armerina, collocata nella chiesa di Santa Maria la stella a Militello, e nell'incoronazione della Vergine di Riccardo Quattraro di Palermo, sono manifesti elementi tradizionali dell'arte provenzale e sono presenti dettagli e nuclei stilistici, angeli dai volti infantili, ampi, sereni, in una foresta di ali appuntite, il Cristo con i riccioli sulla fronte ampia, la grandiosa semplicità monumentale delle pieghe delle vesti, che dimostrano un'affinità stretta con lo stile di Enguerrand. Dell'influenza di Enguerrand sulla pittura di Antonello si è già detto. Col passare del tempo, nonostante l'influenza che la sua pittura esercita ben al di là dei confini della Provenza, il nome di Enguerrand Quarton viene dimenticato. Un destino non infrequente persino per i grandi artisti. Lo stesso nome di Robert Campina sparì nelle nebbie dell'oblio e dell'ignoranza. Alcuni suoi quadri vennero genericamente attribuiti al maestro della Flamel. Solo nel Novecento a questo maestro venne ridato il suo vero nome. È un fenomeno che non riguarda solo il mondo della pittura. Si pensi nel campo della musica a figure di giganti come quella di Carlo Gesualdo, oppure addirittura a quella di Johann Sebastian Bach, che per circa un secolo era rimasto nel dimenticatoio. Ma per Enguerrand Quarton il destino fu più crudele. Giovanni Judica, il pittore, la pulzella.